Va ora in onda Alta Tiratura con Alessandro Gnocchi. Buongiorno, eccoci su Radio Libertà con Alta Tiratura. Io sono Alessandro Gnocchi e oggi, in aprile, Pasqua si avvicina, voglio innanzitutto raccontarvi la storia di quella che secondo me è il più grande pesce d'aprile culturale mai fatto, il più bello della storia. L'artefice di questo scherzo geniale è un personaggio notissimo, cioè David Bowie, il cantante, con l'aiuto dello scrittore William Boyd, scrittore inglese, che poi da questa vicenda trarrà un libro molto divertente di cui pure parleremo. Pochi sanno che David Bowie è stato un grandissimo collezionista d'arte, soprattutto contemporanea, e ancora meno sono le persone che sanno che poté toccare con mano il mondo della critica d'arte perché negli anni 90 David Bowie entrò nel board di una importante rivista d'arte che si chiamava Modern Painters, per la quale anche scrisse dei pezzi e fece delle interviste notevoli. Bowie, che era un intenditore d'arte, ogni anno veniva a Venezia, sbarcava con il suo yacht e poi portava i figli a vedere tutti i musei veneziani. Tante volte è stato visto appunto d'estate a Venezia in giro per musei. Comunque, a parte questo, a un certo punto lui inizia a pensare che i critici d'arte, soprattutto quelli che scrivono sui giornali, in realtà non vedano mai bene ciò di cui parlano. Gli sembrava che si accontentassero delle notizie, dei particolari, dei dettagli che i proprietari delle opere fornivano loro, o l'artista stesso forniva loro, e quindi insomma che i pezzi fossero quelle che in gergo giornalistico si chiamano marchette, cioè pezzi fatti per compiacere un amico, un proprietario di un gallerista importante e così via. Allora decide di mettere alla prova questo mondo e si inventa una storia, che è la storia di un pittore inesistente, ovvero Nat Tate. Nat Tate, che sarebbe, secondo l'invenzione di Bowie, sarebbe nato nel 1928 e morto nel 1960. Un pittore misconosciuto, ma un formidabile genio, sottovalutato in un'epoca che era segnata, diciamo, dal trionfo dell'espressionismo astratto. E la sua storia quindi è povera di avvenimenti esterni, ma presenta un'anima estremamente tormentata. Dopo aver visitato il maestro francese Braque, il cubista, Nat Tate sparisce nel nulla, distrugge tutti i quadri e salta dal traghetto di Staten Island, un suicidio che a qualcuno ricorderà il suicidio di Martin Eden nell'omonimo romanzo di Jack London. Il suo cadavere non è mai stato ritrovato. Negli anni 90, questa continua la storia inventata da Bowie, negli anni 90 William Boyd decide di scrivere una bella biografia di questo personaggio inesistente. E un collezionista d'eccezione, appunto David Bowie, commenta: la descrizione di William Boyd sulla procedura di lavoro di Tate è così vivida che mi convince che il piccolo quadro a olio che ho acquistato su Prince Street, New York, alla fine degli anni 60, sia stato eseguito dalla sua mano. Una monografia commovente. E Gore Vidal, anche lui scrittore americano e anche lui diciamo partecipante alla truffa, allo scherzo, non è una truffa,
il racconto commovente di un artista fin troppo incompreso nel suo tempo. Cosa succede? Succede che la biografia ha un certo successo, in Italia è stata pubblicata da Neri Pozza, Nat Tate, un artista americano di William Boyd, un libro commovente che racconta una storia completamente falsa e che poi nel libro viene svelata. Perché è successo questo? E qui è la genialità di Bowie, di Boyd, Bowie e Boyd fingono di organizzare anche una esposizione di Nat Tate con quello che è stato ritrovato, esposizione che non avrà mai luogo, viene semplicemente presentata, e la cosa incredibile è che i giornali, uno dopo l'altro, con firme, le più autorevoli firme americane nel campo dell'arte, i giornali uno dopo l'altro escono con la recensione delle opere di Nat Tate che nessuno ha visto, perché non esistono, così come non esiste Nat Tate. E i giornalisti, i critici d'arte che vengono coinvolti nello scherzo, quindi dimostrano che Bowie aveva avuto il giusto sospetto, cioè che questi parlassero a vanvera senza conoscere minimamente o conoscendo, cioè non avessero conoscenza di prima mano di ciò di cui stavano parlando. Quindi escono tutti questi pezzi che accendono un grandissimo interesse intorno alla figura di Nat Tate, completamente inesistente, e anche il libro di William Boyd ha un discreto successo. Naturalmente cosa accade? Accade che a un certo punto, come dire, ci fu anche un vernissage in cui non c'erano opere di Nat Tate, ci fu un vernissage in un'importante galleria di New York, ci sono le foto di Bowie che si accompagna con altri artisti, e dovevano esserci anche i quadri di Nat Tate che invece non c'erano, ovviamente, non esistendo. E a un certo punto Bowie, appunto, in una di queste presentazioni di opere inesistenti, svela quella che è la verità, cioè dice: ragazzi, mi dispiace dirvelo, ma mi sono inventato tutto. William Boyd mi ha aiutato a colorare la storia, ha fatto questa finta biografia, però parliamoci chiaro, Nat Tate non è mai esistito e voi ne avete scritto tutti, facendo dei riferimenti critici alla sua opera che non esiste, non è mai esistita. Io non possiedo un quadro di Nat Tate perché Nat Tate me lo sono inventato un giorno che mi era venuto il sospetto che i critici d'arte non leggessero veramente, no, ma è un giusto lapsus, perché lo si può applicare anche alla letteratura, cioè nel senso, i critici d'arte non guardano le mostre, ma così anche i critici letterari. Metà della roba che leggete, ragazzi, non è fatta leggendo il libro, è fatta leggendo il comunicato e passeggiando tra le pagine del libro, ma senza leggerlo davvero fino in fondo. Anche perché se pensate a questo, se un recensore diciamo che pubblica una recensione alla settimana, ma per scrivere una recensione alla settimana bisogna leggere tanto. Ma dov'è il tempo per leggere? Perché normalmente chi fa le recensioni sui giornali fa anche un altro mestiere, o fa giornalista o fa anche un altro mestiere, insegna, per esempio all'università, e dove trovi il tempo di leggere in una settimana un libro di 400 pagine, quella dopo un libro di 350 pagine. O al posto degli occhi hai degli scanner e allora si può capire, oppure le probabilità che non sia stato letto realmente il libro sono alte. Questo spiega anche un proliferare di interviste mediocri che non dicono niente e che sono fatte unicamente perché
non avendo tempo di leggere il libro, allora lo intervistiamo l'autore e così appunto riusciamo a sbrigare la pratica in tempi rapidi. Voi direte: ma che tristezza! Certo, tristezza assoluta. Il simbolo di questa tristezza è il premio Strega, no? Vi ho raccontato che che diciamo, la commissione che ha selezionato i 12 che faranno parte della fase finale del premio hanno dovuto leggere 79 libri, ma 79 libri in un lasso di tempo che implicava che ognuno di loro leggesse 1000 pagine al giorno, che francamente mi sembra una cosa un po' difficile, un po' improbabile. Adesso ci ascoltiamo un brano che a me piace moltissimo, Rock and Roll Robot di Alberto Camerini, e poi torniamo con la seconda parte dove parleremo di tutt'altro. Se il mondo ti confonde, non lo capisci più. Se nulla ti soddisfa, ti annoi sempre più. Scienziati ed ingegneri hanno inventato già una generazione di bambole robot. C'è questo tipo strano, vedrai ti piacerà. Lui suona la chitarra in una rock and roll band. È come un arlecchino, ma non si rompe mai. Attacchi la corrente, s'accende e partirà. Oh, rock and roll robot. Oh, rock and roll robot. Io ti amo, io ti cerco, io ti voglio. Rock and roll robot. Io ti voglio, io ti cerco, io ti amo. Rock and roll robot. Oh, rock and roll robot. Ha dentro il mio computer e quante cose sa. Un terminale video che ti informerà. Lui lavora duro, tu migliora sarà. Di plastica di acciaio e non si quema mai. C'è questo tipo strano, vedrai ti piacerà. Lui suona la chitarra in una rock and roll band. Ha un cuore di bambino che non si rompe mai. Attacchi la corrente, vedrai ti partirà. Oh, rock and roll robot. Oh, rock and roll robot. Io ti amo, io ti voglio, io ti cerco. Rock and roll robot. Io ti voglio, io ti cerco, io ti amo. Rock and roll robot. Johnny with the door, like the feels. Johnny with the door, like the feels. Oh, rock and roll robot. Oh, rock and roll robot. Io ti voglio, io ti cerco, io ti amo. Rock and roll robot. Io ti voglio, io ti cerco, io ti amo. Rock and roll robot. Oh, rock and roll robot. Oh, rock and roll robot. Robot, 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 robot. Eccoci alla seconda parte di Alta Tiratura su Radio Libertà. Io sono Alessandro Gnocchi. Adesso voglio raccontarvi la storia di Fiume, cioè l'impresa di Gabriele D'Annunzio, che nel settembre del 1919 guidò i legionari verso la città adriatica disputata tra Italia e Jugoslavia alla fine della prima guerra mondiale. Entrò in città senza sparare un colpo, fu anzi salutato come un eroe, un liberatore. La città di Fiume
all'epoca era a maggioranza italiana, oggi gli italiani sono scomparsi, e aveva già votato chiedendo come dire, l'annessione al Regno d'Italia. Ma diciamo le trattative tra i paesi vincitori della guerra andavano in un'altra direzione e non era previsto che l'Italia appunto conservasse, o comunque Fiume era una città libera, comunque diciamo che Fiume non diventasse italiano. Cosa è successo? Questa occupazione di Fiume finisce nel 1920 a Natale per mano dell'esercito italiano, che deve obbedire ai trattati di pace che ha firmato, e quindi deve far sloggiare Gabriele D'Annunzio. In questo anno, poco più, succede di tutto però a Fiume, perché Fiume incarna una cosa che manca un po' anche alla destra di oggi, ovvero uno spirito libertario, l'idea di un poeta comandante militare e anche capo di Stato, come dire, attrae verso Fiume tutta una serie di personaggi sopra le righe, i futuristi, Guido Keller, lo stesso Marinetti, poi arrivano tutti gli avanguardisti un po' in ogni settore, no? Arrivano i grandi scrittori, arrivano gli economisti, arriva Maranini, arriva Comisso, arrivano artistoidi che vogliono sperimentare un modo di vivere diverso. Diciamo che fu una festa, da un certo punto di vista, una festa in cui si è sperimentato un po' di tutto, dall'omosessualità alle droghe, al nudismo, all'apertura verso un tipo di cultura che veniva da Oriente, e in cui appunto si cercava di far rivivere per altri versi la grande stagione delle città-stato del Rinascimento. Non è che ci fosse solo la festa, ma c'era anche la rivoluzione, e la rivoluzione trova, diciamo, compimento nella Carta Costituzionale di Fiume, la Carta del Carnaro, che è un capolavoro scritto da Alceste De Ambris, che era un sindacalista rivoluzionario di sinistra, e poi come dire, riscritta e trasformata in opera d'arte dal genio di Gabriele D'Annunzio. De Ambris e D'Annunzio avevano concordato i vari punti della Costituzione, che risulta essere oggi più libertaria della nostra Costituzione, che noi riteniamo, cioè noi no, ma che molti ritengono intoccabile. Era una Costituzione basata sulla ricerca della felicità e della libertà, non del lavoro come la nostra, e introduceva dei diritti, tipo, non so, la parità, cioè il voto alle donne, l'eleggibilità delle donne a ogni carica, e poi prevedeva tutta una serie di diritti, cioè di libertà di espressione, di riunione e così via, che in Italia non erano ancora garantiti. Quindi c'è questo aspetto serio, che è quello della Carta del Carnaro, che tuttora è, come dire, all'avanguardia, e che non poté mai entrare in funzione, perché subito dopo l'esercito italiano attaccò Fiume, o comunque iniziò ad assediarla seriamente, per poi conquistarla con le armi nel Natale di sangue del 1920. Quindi, diciamo, in questa città c'erano i futuristi, c'erano gli anarchici, i sindacalisti rivoluzionari, i nudisti, poeti da ogni parte d'Europa, Leone Kocznitsky, poeta belga, che aveva il compito faceva l'ufficio stampa, poi mistici, orientaleggianti, giornalisti americani, pianisti. Ecco, un ruolo fondamentale anche sia nella festa sia nella rivoluzione ebbero le donne, perché nella
nella avventura di Fiume si distinguono le varie Fiammetta, insomma la sorella di Keller, Margherita, insomma sono personaggi importanti all'interno del mondo di Fiume, e così non era però diciamo nel resto del paese, in Italia. Bene, comunque su l'impresa di Fiume è stato appena ripubblicato alla festa della rivoluzione di Claudia Salaris. È un libro bellissimo, molto divertente, perché racconta proprio la trasgressione della società fiumana, e è un libro che ha avuto grande successo. Adesso esce in una nuova versione aggiornata, quindi ci sono delle cose che nella edizione precedente mancavano, quindi va bene per tutti, sia per chi ha l'edizione originaria, sia chi si avvicina per la prima volta a questo libro, che punta proprio sull'aspetto libertario. Addirittura la Salaris, forse qua un po' esagerando, pone Fiume come il diretto come ispirazione diretta del 68, ovviamente negli aspetti anche qua libertari, non quelli politici e rivoluzionari o pseudo-rivoluzionari. Oltre al libro c'è anche un film in arrivo, un film girato che ha lo stesso titolo, Alla festa della rivoluzione, girato da Arnaldo Catinari. Nel cast c'è anche Scamarcio, è diciamo ispirato al libro della Salaris, ma qui c'è veramente, secondo me, uno scivolone ideologico, perché D'Annunzio vengono presi gli aspetti come dire di sinistra, diciamo così, dell'impresa d'Annunziana, e si attribuisce un'appartenenza di D'Annunzio alla sinistra, cosa che non ha alcun senso, non è assolutamente così, ma insomma un po' il film lascia intendere che è stato un grande anticipatore della cultura woke di sinistra. Non c'entra niente, perché qui stiamo parlando di un tipo di esponente della destra libertaria, cioè della destra che da un lato vuole il libero mercato e la concorrenza e quello che sappiamo, e dall'altro però dal punto di vista invece del comportamento privato, la sfera privata lì è concessa la massima libertà. Se voi prendete la collana principale dell'editore Liberi Libri, lì trovate tanti autori come Walter Bloch, ad esempio, che hanno teorizzato appunto il libertarismo, Murray Rothbard, tanti altri. Ora, questa posizione libertaria non dovete pensare che sia però un'estensione o un qualcosa di simile alla cultura woke. No, qui è in ballo la libertà, cioè la libertà e il fatto che lo Stato non può entrare nella sfera privata del cittadino. Quindi non c'è la battaglia per un diritto alla volta come fa la sinistra, c'è il fatto che lo Stato appunto si deve tenere lontano da quelle che sono le nostre decisioni private, e di conseguenza è anche un libertarismo, insomma, ad esempio, non so, molti libertari sono contrari, per dire una battaglia storica invece della sinistra, sono contrari all'aborto, perché il libertario americano di fronte all'aborto ti risponderebbe che è sbagliato, e se tu obietti lui ti risponderà: fino a quando il feto non mi avrà chiesto di essere eliminato, l'aborto io non lo prendo neanche in considerazione. E quindi si tutela la libertà del feto, e questo è un tema tipicamente di sinistra, che viene però che
che il libertario pone in termini completamente diversi, e così per molte altre cose. Però ecco, la destra dovrebbe prendere un po' lezione ed esempio dall'impresa di Fiume per i suoi aspetti appunto seri e meno seri, e anche e soprattutto da questa cultura libertaria che in Italia fa così fatica a imporsi. Forse anche perché viene presentata male, cioè bisogna anche far capire che è un'avventura spingersi nel mondo della libertà, perché una volta che ti spingi nel mondo della libertà devi iniziare a riconsiderare tante cose che invece le ideologie danno per assodate, e assodate invece non sono. E qui vi saluto. Paperback writer. Avete ascoltato Alta Tiratura.